Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare Libertà. Eccoci qui in uno spazio dedicato ai duetti, così vediamo un po' come fanno le due voci e oggi c'è qui con me Maria Nicoletti per fare i duetti e vediamo una canzone che è nella versione di Bocelli e Giorgia. Dopo la sera. Bene ragazzi, prima di procedere con questo video io vi ricordo di iscrivervi al canale se ancora non l'avete fatto e di attivare la campanella così ogni qualvolta esce un video nuovo. Vieni, non ho notizia. Bravamma mia. Allora, vediamo le parti di Giorgia e Bocelli in questa canzone. Ovviamente non canteremo tutta la canzone ma solo le parti dove le due voci si intrecciano per capire bene cosa fa ogni voce. Partiamo da una parte già un po' più avanti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vivo per lei dentro te. Con piacere esterno cresce. Vivo per lei nel gioco di me. Attraverso la mia voce si espande e amore produce. Vivo per lei nient'altro Mi sono lasciato a prendere Va bene Sì, è un po' scopo E c'è il boccelli che continua Vediamo le parti dove si intrecciano Dove Giorgia fa questo Attraverso la mia voce fa questo Attraverso la mia voce Si espande L'amore produce Benissimo Mentre il boccelli fa Attraverso la mia voce Si espande L'amore produce Vivo per me nient'altro Quindi il boccelli ha la parte principale Mentre Giorgia a un certo punto scende Per creare questo incastro di voci Bene, andiamo all'altra parte Dove si intrecciano ancora Questa volta la tonalità è un po' più alta In Si, prima in Si bemolle E parte i boccelli Sopra un palco contro Vivo per lei a chi mi chiede Anche in un domani Vivo per me il margine Ogni giorno la conquista La protagonista sarà sempre me Ok Quindi come abbiamo visto Nelle parti dove stanno insieme Boccelli fa questo La parte principale Ogni giorno la conquista La protagonista Sarà sempre me Mentre Giorgia scende ancora in quel punto Ogni giorno la conquista La protagonista Sarà sempre me Brava Mary Grazie Poi andiamo alla fine Dove insomma ci sono ancora delle risposte Ma si capiscono bene Non si sovrappongono mai nettamente Tranne alla fine Dove Boccelli dice Io vivo Per lei Quindi Giorgia rimane così ferma E Boccelli fa Faciamolo insieme Io vivo Per lei E la canzone finisce così Che dire Brava Mary Grazie Speriamo di avervi aiutato Almeno nelle parti fondamentali Dell'intreccio di questo duetto E noi ci vediamo A una prossima volta Al prossimo video Dai Io mi devo togliere l'ampatico Non mi veniva la parola È difficile dire video Diciamo la prossima puntata No, no, rifacciamo il video Ti facciamo Sì Bene, spero di essere più stati utili Per le parti dell'intreccio di questo video E ci vediamo alla prossima Puntata Tanta energia Yeah Yeah Sì!